Il tuo argomento è... No, non ci credo. Il tuo gruppo Whatsapp. Il gruppo Whatsapp dei tuoi amici, quello dove mandate solo le schifezze e le robe brutte. Il nostro, tra l'altro. Ok, per l'argomento di Raven ovviamente aspettiamo che sia il suo turno. E già ci sei? Ok, ci siamo! Round 1, 3, 2, 1, vai! Abbiamo uno che costantemente prendiamo per il culo e di sicuro potresti essere tu. Mi mangio pure lui, stasera no a digiuno. E così mi va, muoviti, sembri atomico, tu potrebbero fare l'emoticon. E così, fra, potrebbero farti lo sticker della merda, però c'è già. Bella merda, potrebbero farti quello dell'alieno di American Dead. Sei uguale, bella fra, su, è la volta che non arriva l'uva. Io glielo mando su Whatsapp tipo la sua vipannusa, come se sono una tartaruga. Gira di tutto, mi spezzo, il mio Whatsapp è meglio del mio Facebook. Dai, ma qui ci sono spastici, ripiosti del liceo per farti vivere momenti soltanto. Oh, sì! Questo era il Nerone! E sapevamo che ci avrebbe regalato grandi emozioni su questo argomento. Sei pronto, no? Possiamo definirlo in due modi, l'argomento di Raven, e il Deep Web, e i fenomeni del web. Ho paura di cosa tu possa chiederti fuori. Raven, ci sei? DJ Mestre, ci sei? We are ready, boy! Non ci sei riuscito, il tuo codice è buscetta, il mio codice è buscito. Prendo il tuo Whatsapp e Whatsapp i tuoi amici, gli mando il video nel quale ti uccido. Stupido! In freestyle ti porto il degrado. Non te ne sei accorti, io sono Anna Maria Pazzogna e tu sei un aborto mancato. Il tuo minuto ha fatto cagare, ma non voglio più vagare. Ho il livello alieno, il suo organismo di cellulare. Ok, stronzetto, adesso ti sgozzo. Puta il rospo, tu uccido, tecnicità uscita, tu da posto. Non ci sei riuscito, è normale che sono un colosso. Come cazzo sei vestito, sei più travestito, a posto? Yeah! Mi dispiace frate, ma stai per morire. La differenza tra te e caribaldi è che il tuo flusso vale mille lire. Ti vengo a maledire, è normale che lo faccio questa volta. Lui è una testa di serie, gli moto la testa è della sua testa con il mio cazzo in bocca. Stoooooo! Mike Zeiss, Mike Zeiss, Mike Zeiss. Quattro quarti a testa, è partito Nerone, quindi parte Raven e chiude Nerone. Siamo pronti? Voi ci siete ragazzi di GMS, ci sei? Mike Tyson, ci sei? Ok! E allora... Round 2! 3! 2! 1! Fight! Giuro che un poco mi fai pena, ti fai una figura o scena. Questo sfasa la mia metrica, lo intasa dopo questa puoi tornare a casa. Come Marlena. Non è usato l'argomento, scemo del cazzo! Sembri scamarcio, stramarcio! Questo qua è un babbo del cazzo, sono grasso ma comunque lo scavalgo. Stia zia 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 zia, si fa finato, stia zia zia zia, in fumo i neuroni. Tu non sei Bruno Bucks, sei Bruno, mi hai spaccato il culo in offerta da Bruno Neuronex. Sì! Bella fra! Non sono una besta, ho tre ruote, un'apecar. E questo qua, te lo spiego, se vuoi ti ci porto io a casa, dietro. Vuoi la metrica? La mia testa delira, tu sei una checca isterica, ti faccio esplorare in mira Il riassunto della sua sfida di prima? Clementino col tuo ira Eeeh, tu cazzo, e se mi matti fra tu ti pazza, è normale, scialla, e sei l'unico in Sicilia che ci torna con la barca Non ti sento, hai già perso, con me funziona, te lo faccio adesso Tu cerchi di dirgli di tuo cazzo nelle palle, dopo canti come Cici d'Alessio Sì, scialla, ma te non usate gli argomenti, vi aggrappate ad ogni parra Tu sei un terrone, ti porgo la spalla, la tua tipa metto il piccone nella figarra Eeeh, peccato che c'è il cazzo breve, peccato che c'è il cazzo breve Io sono un terrone, non ti do del ciccione, ma vieni in Sicilia che ti insegna a mangiare come si deve Eh no, strana, non si vede che è mia donna palaritana? Te lo giuro, si crede, e questa sera è una dieta a base di Leiden Voleva mangiarvi, ma non ci è riuscito Questo qui di rap non ne mangia e stasera torna a casa malnutrito Malnutrito, che cazzo dici? Guarda, sembrano tutti i tuoi amici Ma non per me i tuoi tu dici, torni a casa come ti sulla bici Eh, peccato che siamo a casa tua Questo scemo qui la sbaglia Ti credevi il King di Milano, ma stai cottendo contro il Principe dei Saiyan Ah si, ma sei un figo Ah, e io potrei essere incommito Ti rompo in culo come un pervertito Ho fatto i sogni e quindi mi dico come un travestito E un'altra schi...